Attenzione stamattina per i passeggeri di una nave della MSC Crociere che stava attraccando al terminal della Marittima di Venezia quando probabilmente per un errore di manovra ha urtato un ponte mobile usato per portare i passeggeri a bordo. Sul posto sono intervenuti gli uomini della Capitaneria di Porto, nessuno dei passeggeri è rimasto ferito, la nave ha riportato alcuni danni. Il fatto è avvenuto proprio nel giorno della riapertura del bacino di San Marco alle grandi navi. La nave, secondo quanto riferito dalla Polizia di Frontiera, intervenuta appunto insieme alla Capitaneria, ripartirà oggi pomeriggio regolarmente per Bari e riprendere quindi l'itinerario di crociera. Un'indagine è stata aperta dalla Capitaneria di Porto, la banchina non avrebbe subito lesioni, mentre vi sarebbe appunto, come dicevamo, traccia di contatto sulla parte anteriore della nave.